Un poeta metropolitano va, recuperando le emozioni della città Il Vesuco mi fa da papà, mamma, io me lo voglio di accadere Perché l'opprima non ci voglio tornare, ma che vuoi mi distaccare Cazziamo con pancazziamo, perché voglio imparare No, voglio imparare E da l'Italia stanno all'anno, che inizia la segnala, che inizia la segnala Si muo' morto ogni giorno E mora ancora, mora ancora, che c'è anche su questo posto, con leglie, che si sguaglia Quanta strafrutenza vicino allo cial Voglio viaggiare e poi voglio tornare Voglio essere l'inchiostro, la poesia più bella che c'è Grazie Grazie